La bandiera lituana è composta da tre bande orizzontali di uguale dimensione. Il giallo rappresenta la luce e il sole, il verde rappresenta l'erba, mentre il rosso rappresenta il sangue versato per la patria. Questi colori sono gli stessi della prima bandiera nazionale della Lituania, che fu uno stato indipendente dal 1918 al 1940, fino a quando venne annessa l'Unione Sovietica e fu quindi sostituita dalla bandiera della Repubblica Socialista Sovietica Lituana fino al 20 marzo 1989, anno della sua riaduzione. Grazie.